Hai mai dormito con una donna? Io? No. Ma non ci sei mai stato tu con qualcuno? Secondo me Sergio è nascosto da qualche parte a prendere il sole nuda. Non te ne sei accorto che Sergio non ha quelle strisce bianche qua e qua? Che è tutto uguale. Non è niente, non è niente, è soltanto quest'amore. La sirena, fatti vedere tutta! Questa amore è fatta sabbia, non è niente, non è niente. Lontana una voce, ripete dal mare. Allora, cos'hai deciso? Che mi hai rotto le scarpe. Non potrai dimenticare la voce mia, il mio sorriso. Non è niente, è sempre niente. Oh, fatti chiare mi scice lunga, eh? Dopo ci vado io. Ma che cosa credi? Che non ho capito anch'io dove hai passato la notte. Che è lei? Hai dormito una notte con lui e vorresti farmi credere che tu sei ancora. Ma lo sei veramente? No. Siamo venuti apposta qui per stare con te tutti e due, uno alla volta. E se lui è venuto per primo è soltanto perché io gli ho dato la precedenza. Posta! Va via, Max, hai capito? Va via! Sei stata con lui, con lui sì e con me no, eh? Se dici tu sei pazzo, racconterò tutto a Fredi, sai? Sei una, una come tua sorella, peggio di tua sorella. Non parlare così di Gliuli, non parlare così di Gliuli, non parlare così di Gliuli. No, tu non dici niente di Gliuli, no. Lasciami stare, lasciami, lasciami, lasciami. Non parlare così di Gliuli, non parlare così di Gliuli. Non lo so. È tanto importante essere come ero prima. Sta zitto, sai? Ti spacco la faccia! Perché? È la verità, non ci sei stato! E anche io allora, se vuoi sapere... Ma se un giorno vi lasciai, fu perché mi innamorai. Mi amici, mi copia, mi amici, mi copia...